I piedi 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 Alleluia, insieme a me, Maria, piena di grazia, il Signore è con te, alleluia. Ho sperato, ho sperato nel Signore, ed Egli su di me si è chinato, ha dato ascolto al mio grido, mi ha tratto da un pozzo di acque tumultuose, dal fango della paluna, ha stabilito i miei piedi sulla roccia, ha reso sicuri i miei passi. Alleluia, insieme a me, Maria, piena di grazia, il Signore è con te, anni e tuoi. Mi ha messo sulla bocca un canto nuovo, una lode al nostro Dio. Molti vedranno e avranno timore, e confideranno nel Signore. Beato l'uomo che ha posto la sua fiducia nel Signore, e non si volge verso chi segue gli idoli, né verso chi segue la menzogna. A te, Maria, piena di grazia, il Signore è con te, alleluia. Quante meraviglia hai fatto, tu, Signore mio Dio. Quanti progetti in nostro favore. Nessuno a te si può paragonare. Se li voglio annunciare e proclamare, sono troppi per essere contati. Sacrificio e offerta non gradisci. Gli orecchi mi hai aperto. Non hai chiesto, locausto, né sacrificio per il peccato. Allora ho detto, ecco, io vengo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, alleluia. Nel rotolo del libro su di me è scritto di fare la tua volontà. Mio Dio, questo io desidero. La tua legge è nel mio intimo. Ho annunciato la tua giustizia nella grande assemblea. Vedi, non tengo chiuse le labbra. Signore, tu lo sai. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, alleluia. Non ho nascosto la tua giustizia dentro il mio cuore. La tua verità e la tua salvezza ho proclamato. Non ho celato il tuo amore e la tua fedeltà nella grande assemblea. Non rifiutarmi, Signore, la tua misericordia. Il tuo amore e la tua fedeltà mi proteggano sempre. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, alleluia. Salve, dolce Vergine. Salve, dolce Madre. Salve, dolce Madre. In te sul da tutta la terra. Veni, cuori degli angeli. Tempio santo del Signore. Gloria, gloria degli angeli. Tu, giardino del paradiso, suavissimo fiore. Tu sei trono altissimo, tuo altar purissimo. In te sul da un piena di grazia, tutta la reazione. di grazia, il Signore è con te, alleluia. Il Signore è con te. di grazia, il Signore è con te, alleluia. di grazia, il Signore è con te. Il Signore è con te. Il Signore è con te, alleluia. Grazie a tutti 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 Ecco Grazie a tutti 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 Grazie a tutti